La tua fuga non s'è dunque perduta in un giro di trottola al margine della strada. La corsa che dirada le sue spire fin qui, nella purpurea buca, dove un tumulto d'anime saluta le insegne di Liocorno e di Tartuca. Il lancio dei vessilli non ti muta nel volto, troppa vampa consumati gli indizi che scorgesti. Ultimi annunzi. Questo odore di ragia e di tempesta imminente e quel tiepido stillare delle nubi strappate, tardo saluto in gloria di una sorte che sfugge anche al destino. Dalla torre cade un suono di bronzo, la sfilata prosegue fra tamburi che ribattono a gloria di contrade. È strano, tu che guardi la sommossa vastità, i mattoni incupiti, la malcerta mongolfiera di carta che si spicca dai fantasmi animati sul quadrante dell'immenso orologio, l'arpeggiante volteggio degli sciami e lo stupore che invade la conchiglia del campo, tu ritieni tra le dita il sigillo imperioso che io credevo smarrito, e la luce di prima si diffonde sulle teste e le sbianca dei suoi gigli. Torna un eco di là, c'era una volta, rammenta la preghiera che dal buio ti giunse una mattina, non un reame, ma l'esile traccia di filigrana che senza lasciarvi segno i nostri passi sfioravano. Sotto la volta ghiaccia grava ora un sonno di sasso. La voce dalla cantina nessuno ascolta, o sei te? La sbarra in croce non scande la luce per chi s'è smarrito. La morte non ha altra voce di quella che spande la vita. Ma un'altra voce qui fuga all'orrore del prigione, e per lei quel ritornello non vale il ghirigoro d'aste a volte, oca o giraffa, che si incrociano alte e ricadono in fiamme. Geme il palco al passaggio dei brocchi salutati da un urlo solo. È un volo e tu dimentica. Dimentica la morte toto cielo raggiunta e l'ergotante balbuzie dei dannati. C'era il giorno dei viventi, lo vedi, e pare immobile nell'acqua del rubino che si popola di immagini. Il presente s'allontana ed il traguardo è là, fuor della selva dei gonfaloni, sullo scampanio del cielo irrefrenato, oltre lo sguardo dell'uomo, e tu lo fissi, così, alzati, finché spunti la trottola il suo perno, ma il solco resta inciso, poi nient'altro.